Poteva essere lì? Aspetta un attimo se mi tiro su sticato qua Mi è arrivato un bastone ma l'ho sentito subito Toglio gli occhiali perché se no fai un po' di polvere Non è colpa mia? No, per niente Sono già pronto Sono ciclistico Un po' stretto Un cartello c'è No, torna su Ottimo la salita di posto Non è quello che volevo fare io secondo me Vediamo dove ci porta Occhio lì Occhio lì Anche lì Secondo me dovevamo arrivare da là Occhio al pedale Hai preso il piede Dio buono Ma io mi dico Muoro Forse era questo La direi di sì Da vedere Torniamo su C'è anche un bel polverone Dovevo scolare Mi hai fregato Dove di solito sei sempre con il rapporto sbagliato C'ho la magia dalla discesa Eh beh anche io Abbassiamo il cellino Così vai su No, è un pochino più scorrevole